Santo del peccato, cuore di ognuno, vieni a prendere controllo, nel nome di Gesù Cristo, ti ringraziamo per la parola, ringraziamo Yahweh, nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Io invito il servo di Dio, evangelista Bola, che porterà la parola del nostro Signore. Alleluia. Gloria a te, Signore. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que notre Seigneur soit loué. Amen. Amen. Nous bénissons le Seigneur Benediciamo il Signore pour toutes les merveilles qu'il fait au milieu de nous. per tutte le meraviglie che fa in mezzo a noi. Amen. Amen. Nous avons encore une nouvelle sœur de la protocole Abbiamo ancora una nuova sorella per il protocollo et nous avons des nouvelles diaconesses à e abbiamo l'église. delle nuove diaconesse in chiesa. Amen. Amen. Et Dieu nous montre sa fidélité. Dio ci sta mostrando la sua fedeltà. Amen. Au Amen. milieu de la tempête, In mezzo alle tempesta, mais l'église est en train de grandir. la chiesa sta crescendo. Alléluia. Alleluia. Ma sœur de la protocole, Sorella del protocollo, accoglienza. c'est ou celle Sola, ou la personne qui travaille au protocole che sia sola la persona che lavorerà nel protocollo, l'accoglienza. elle est aussi intercesseur. È anche un intercessore Elle doit être éveillée. e deve essere svegliato, Amen. vegliare, Parce que tu ne sais pas qui rentre. perché tu non sai chi entra. Amen. Amen. Alors, donc, vous travaillez au protocole, donc vous venez à l'attitude de la intercession. Allora coloro che lavorano nel protocollo, nell'accoglienza, dovete venire con un'attitudine della protezione. Amen. Et nos mamans, E normalmente nos sœurs sont venues des diaconesses. le sorelle che sono diventate diaconesse, Avec le pasteur, vous avez eu quelque chose avec le pasteur comme des cours. avete avuto dei corsi con pastore, Mais les diaconesses, ma le diaconesse ils sont exemplaires. sono delle persone esemplari, Non seulement à l'église, non soltanto in chiesa, même dans leur maison, anche nelle loro case, même dans leur entourage. nel loro entourage, intorno a Vous loro. portez un nom, vraiment, ça pèse beaucoup. Portate una cosa, un nome che pesa tanto. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Que le Saint-Esprit puisse vous rendre fort Che lo Spirito Santo vi renda forte pour que vous puissiez servir le Seigneur affinché potete servire il Signore avec vigueur. con vigore. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Et nous bénissons aussi notre papa, E benediciamo anche il nostro Padre, a toujours une vision longue. che ha sempre una visione lunga. Que Dieu te bénisse, l'homme de Che Dieu. Dio ti benedica, l'uomo di Dio. Tu ne seras pas déçu. Non sarai deluso. Le Dieu qui t'a choisi, Il Dio che ti ha scelto c'est le Dieu de la multiplication. è il Dio della moltiplicazione. Même dans la sèche, Anche mais nella secchezza, nella secchezza, même dans les choses faibles, anche nelle cose deboli. Dieu est capable de multiplier ça, de rendre ça plus Dio fort. è capace di moltiplicare e rendere più forte. Et beaucoup, ils ont attendu que tu puisses être né, fini. Tanti hanno aspettato che tu possa essere finito, Mais le Dieu de la gloire, ma il Dio della gloria, le Dieu de la provision, il Dio della provvidenza, et prend même ce qui est petit, prendi coloro che è piccolo il fait grandir ça. e lo fa crescere. La Bible dit un jour, La Bibbia dice che un giorno une femme veuve una donna vedova avec son fils, con suo figlio il dit, ha detto: je reste ce que j'ai, quello che io ho, si je prépare ça, se io lo preparo je questo, mange avec mon fils. lo mangerò soltanto io e mio figlio Après, e dopo moriremo. il gardait ce qu'il avait. Perché
teneva quello poco che gli era rimasto. Amen. Mais Dieu a envoyé son serviteur. Ma Dio ha inviato il suo servo verso di lei. Amen. Cette femme a servi le serviteur de Dieu. Questa donna ha servito quello poco che era rimasto a questo servitore di Dio. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia dice, après que cette femme a servi les prophètes, questa donna ha servito il poco che le era rimasto al profeta, la bénédiction est venue. la benedizione è venuta. L'huile et farine étaient multipliées dans sa E famille. l'olio e la farina si era moltiplicato. Cette femme était femme de beaucoup de dettes. Questa donna che aveva tanti debiti, C'est elle qui commence maintenant à prêter les gens. era lei che adesso ha cominciato a prestare agli altri, alle persone, agli altri gente. Mon frère, ma soeur, Fratello e sorella, vous ne finirez pas comme ça. non finirete così. Le Dieu de la provision, Il Dio della provvidenza il multipliera ce que tu as. moltiplicherà quello che tu hai. C'est toi qui donneras les autres. Sei tu a donare agli altri. Le Dieu de la Il multiplication. Dio della moltiplicazione. Quand les gens attendaient que cette église finisse Quando le persone aspettavano soltanto la fine di questa chiesa pour qu'ils chantent, affinché loro possano cantare, mais le Dieu de la ma il Dio provision, della provvidenza il avait déjà un programme. aveva già un altro programma. Alléluia. Alleluia. Dieu est bon. Dio è buono, Dieu est merveilleux. Dio è meraviglioso, Il est capable de faire au-delà. è capace di fare al di là, Au-delà même de la système politique ou économique ou de la famille. al di là del sistema politico, economico o della famiglia. Alléluia. Alleluia. Ceux qui espèrent à l'éternel ne sera jamais déçu. Coloro che sperano in eterno non saranno mai delusi, Parce que Dieu est fidèle. perché Dio è fedele. Quiconque croit en lui, Chiunque crede a Lui, il est toujours vainqueur. Lui è sempre vincitore. Amen. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Gloria sia reso a Dio. Les enfants d'Israël, I figli di Israele, quand ils sont sortis de l'Égypte, quando sono usciti dall'Egitto, la Bible nous montre que pendant les jours dans le désert, la Bibbia ci mostra che durante il giorno nel deserto il y avait la nuée de la gloire au-dessus. c'era la nuvola della gloria sopra di loro. Alléluia. Parce que dans le désert, Nel deserto il fait chaud. fa molto caldo. Amen. Amen. Et Dieu de la gloire, E il Dio della gloria qui conduisait les enfants d'Israël par son nuée de la gloire, che guidava i figli di Israele sopra la nuvola, sotto la nuvola della sua gloria. c'était pas juste seulement pour conduire les enfants Non d'Israël, era soltanto per guidare i figli di Israele, c'est aussi pour les protéger. era anche per proteggerli. Alléluia. Alleluia. Parce que dans le désert, il fait chaud. Perché nel deserto fa molto caldo Et la nuée de la gloire de Dieu e la nuvola della gloria di Dio était là pour protéger son peuple. era lì per proteggere il suo popolo. Le Dieu là est aujourd'hui encore. E Dio lì è ancora oggi. Sa nuée de la gloire La nuvola della sua est gloria omniprésente dans ta vie. è onnipresente nella tua vita. Alléluia. Alleluia. La nuée de gloire de Dieu est ici. La nuvola della gloria di Dio è qui. Chaque jour quand tu marches, Ogni giorno quando tu cammini, la nuée de gloire de Dieu est là. la nuvola della gloria di Dio è sopra di Et te, te protège. che ti protegge. Alléluia. Alleluia. Et la nuit, E la notte le Seigneur conduisait les enfants d'Israël avec les colonnes du feu. il Signore conduceva i figli di Israele con colonne del fuoco. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Parce que la nuit encore dans le désert,
Perché la notte ancora nel deserto il fait encore froid. fa ancora molto freddo. Et le Seigneur devait encore protéger les enfants E il d'Israël Signore doveva ancora proteggere i figli di Israele par sa colonne du feu. per la sua colonna di fuoco. Alléluia. Alleluia. Le Dieu de la gloire, Il Dio della gloria, le Dieu de la colonne du feu, il Dio della colonna del c'est fuoco ton Dieu. è il tuo Dio. C'est ton Dieu. È il tuo Dio. Dans le livre de Zacharie, la Bible dit, Nel libro di Zaccaria la Bibbia Dieu dice fera un mur de feu. lui farà un muro del fuoco. Alléluia. Alleluia. Qui sera environné dans le mur de Sarà feu. tornato intorno al muro del fuoco. Alléluia. Tu es en sécurité. Sei in sicurezza. Ceux qui croient en Dieu, Coloro che credono a ceux qui Dio, espèrent en Dieu, coloro che sperano ceux in qui Dio, confient en Dieu, coloro che si confidano ceux a qui ont la Dio, foi en Dieu, coloro che hanno fede in Dio. Dieu élèvera un mur de feu. Dio sarà un muro del fuoco davanti per loro. Il y aura des problèmes, oui. Ci saranno dei problemi, sì. Il y aura des tribulations, oui. Ci saranno delle tribolazioni, sì. Mais le Seigneur, Ma il Signore, c'est lui qui peut dire un mot, les choses colui che arrivent. dice una cosa, una parola e le cose arrivano. C'est lui qui peut appeler les choses qui n'existent Colui pas, che qui viennent chiama à le l'existence. cose che non esistono, che vengono all'esistenza. Alléluia. Alleluia. C'est lui qui peut ouvrir une porte où il n'y a pas les portes. Colui che può aprire una porta dove non c'è porta. Alléluia. Alleluia. C'est lui qui a appris un berger. Colui che ha preso un pastore Il le rend un roi. l'ha fatto diventare un re. Alléluia. Alleluia. Le Dieu de l'amour. Il Dio d'amore, Le Dieu de la gloire. il Dio della gloria, Notre Dieu. nostro Dio, Sa nuée de la gloire la sua nuvola della gloria est sur nous. è sopra di Quand nous noi. marchons les jours, E quando noi camminiamo in giorno, nous devons être assurés. dobbiamo essere assicurati con sicurezza che il Signore è lì. Amen. Amen. La nuit, quand nous dormons, La notte quando noi dormiamo, nous savons que le Seigneur est là. sappiamo che il Signore è là. Amen. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Gloria sia reso a Dio. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Notre terme d'aujourd'hui, E il nostro tema di oggi c'est quelque chose que j'ai étudié dans plusieurs années, è qualcosa che ho studiato molti anni, mais j'aimerais répéter ça bon, je vais bien répéter ça. ma vorrei ancora ripetere insieme con voi. Amen. Amen. Seigneur est Jésus est mon Seigneur. Gesù è il mio Signore. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Jean 1, verset 12. Giovanni 1, versetto 12. Amen. Amen. Ma Jean 1, verset 12. Giovanni 1, versetto 12. Amen. Amen. Ma À tous ceux qui ont reçu, a tutti quelli che l'hanno ricevuto, ceux qui croient en son nom, coloro che credono al suo nome, elle a donné le pouvoir lui ha dato il potere et devenir enfant de Dieu. di diventare figli di Dio. Alléluia. Alleluia. Ma Ma à tous ceux qui ont reçu, a tutti quelli che l'hanno ricevuto, à ceux qui croient à son nom, a coloro che credono al suo elle a nome, donné le pouvoir lui ha dato il potere de devenir enfant de Dieu. di diventare figli di Dio. Amen. Amen. On ne devient pas enfant de Dieu par la volonté des chairs. Non diventiamo figli di Dio con la volontà del corpo, della carne. Amen. Amen. Nous sommes devenus enfants de Dieu par la volonté de lui-même, Dieu. Siamo diventati figli di Dio per la sua volontà, dello stesso Dio. Amen. Amen. Nous ne sommes pas devenus enfants de Dieu parce que nous avons né dans la famille chrétienne. Non. Non siamo diventati figli di Dio perché siamo nati in una famiglia cristiana, no.
on devient enfant de Dieu Ma se si diventa figli di quand Dio, tu reçois le Seigneur quando tu Jésus-Christ. ricevi il Quand Signore tu Gesù le Cristo, crois quando à tu son nom, credi al suo nome, c'est là que le Seigneur te donne le è pouvoir lì che il Signore ti dà il de potere devenir enfant de di Dieu. diventare figli di Dio. Amen. Amen. Le Seigneur, il veut nous amener dans une autre Il dimension. Signore vuole portarci in un'altra dimensione. Le Seigneur, il ne veut pas que nous restons comme dans l'état comme créature de Dieu. Il Signore non vuole che noi rimaniamo nello stato di creature di Dio. Mais le Seigneur nous amène Ma il Signore ci porta dans la dimension de Père et Fils. nella dimensione del padre e figlio. Amen. Amen. Pour cela, la Bible dit, il nous a donné la pouvoir, il a donné la pouvoir de devenir enfant de Ed è Dieu. per questo che la Bibbia dice che lui ci ha dato il diritto di diventare Ce figli di n'est pas à Dio. cause de la désir de la chair. Non è a causa del desiderio della carne. Ça, c'est un don vient de Dieu Questo è lui-même. un dono che viene dallo stesso, da lui Dio. Alléluia. Amen. Alleluia. Et la Bible dit encore, E la Bibbia dice ancora, afin que quiconque croit en lui affinché chiunque credi a lui ait la vie éternelle. abbia la vita eterna. La vie éternelle, on n'a qu'en Jésus-Christ. La vita eterna, la vita eterna lo abbiamo soltanto in Gesù Hors de Cristo. Jésus-Christ, il n'y a pas la vie éternelle. Fuori da Gesù Cristo non c'è la vita eterna. La vie éternelle, La vita eterna seulement en Jésus-Christ. è soltanto in Gesù Cristo. Alléluia. Alleluia. Afin quiconque croit en lui Affinché chiunque credi a Lui ait la vie éternelle. abbia la vita eterna. Car Dieu t'a aimé le monde Perché Dio ha tanto amato il mondo qu'il a donné son Fils unique. che ha dato il suo unico figlio. Alléluia. Alleluia. Nous connaissons cette verset. Lo conosciamo questo versetto. Amen. Amen. Nous sommes dans Jean 3, 15 jusqu'à verset 18. Siamo nel Giovanni 3, 15 fino a 18. Amen. Amen. Afin quiconque croit en lui Affinché chiunque credi a Lui ait la vie éternelle. abbia la vita eterna. Celui qui croit au Seigneur Jésus-Christ a déjà la vie éternelle. Colui che crede nel Signore Gesù Cristo ha già la vita Quand eterna. tu crois au Seigneur Jésus-Christ, Quando tu credi nel Signore Gesù Cristo, la vie éternelle est venue à toi. la vita eterna viene a te. La royaume de Dieu est venue à toi. Il regno di Dio viene in Pour cela, te. la Bible dit que nous sommes les temples de Dieu. Ed è per questo che la Bibbia dice che noi siamo il Tempio di Dio. Amen. Amen. Et la Bible continue. E la Bibbia continua. Car Dieu t'a aimé le monde. Perché Dio ha tanto amato il mondo. Le monde que Dieu, la Bible parle ici, Il mondo che la Bibbia sta parlando Dieu a qui, aimé le monde. C'est nous, humains. Dio ha amato il mondo, siamo noi gli umani. Amen. Amen. Qu'il a donné son Fils unique. Che ha dato il suo figlio unigenito. Alléluia. Afin quiconque Affinché chiunque croit en lui credi in lui ne périsse point. non perisca più. Amen. Amen. Celui qui croit au Seigneur Jésus-Christ, il Colui ne che périsse crede pas. nel Signore Gesù Cristo non perirà. Amen. Amen. Parce celui qui ne croit pas au Seigneur Jésus-Christ, Perché colui che non crede nel Signore Gesù Cristo, la chemin il est déjà cammino, ouvert pour lui. il cammino è già C'est la aperto chemin per de lui. l'enfer. È il cammino dell'inferno. Alléluia. Alleluia. Seulement en Jésus-Christ, E soltanto in Gesù Cristo c'est la chemin de la vie. che abbiamo C'est il la cammino chemin della de vita, l'éternité. il cammino Pour dell'eternità. cela, la Bible dit, Ed è per questo che la Bibbia je suis la dice: chemin et la vérité et la sono il vie. cammino, la verità e la vita. Amen. Amen, la via. Alléluia. Amen. Mais Ma qui a la vie éternelle, chiunque ha la vita eterna, Dieu en fait n'a pas envoyé son Fils Dio non ha inviato il suo figlio dans le monde nel mondo
pour qu'il puisse juger le monde, perché possa giudicare il mondo, mais pour que le monde soit sauvé par lui. ma perché il mondo sia salvato da Lui. Alléluia. Alleluia. Dieu n'est pas envoyé son fils pour juger le monde, Dio non ha inviato suo figlio per giudicare il mondo, mais Dieu a envoyé son fils pour sauver l'humanité. ma ha inviato il suo figlio per salvare l'umanità. Celui qui croit en Jésus-Christ maintenant, Colui che crede in Gesù Cristo adesso qui a la vie éternelle. ha la vita eterna, Mais celui qui ne croit pas en Jésus-Christ, ma colui che non crede in il Gesù n'a pas la Cristo vie éternelle. non ha la vita eterna. Maintenant, c'est le temps de croire en Jésus comme Adesso sauveur. è il tempo di credere in Gesù Cristo come Salvatore, Mais par après, Jésus-Christ il sera comme un juge. perché dopo Gesù Cristo sarà come un giudice, Il sarà sera un giudice plus, il sera plus comme sauveur. e non sarà più come Salvatore. Amen. Amen. C'est le moment. È il tempo, C'est le moment de la grâce. è il tempo della grazia. Après le temps Dopo il tempo de la grâce, della grazia ça sera le temps de jugement. sarà il tempo di giudizio. Amen. Amen. Et la Bible continue encore. E la Bibbia continua: Celui qui croit en lui colui che crede in Lui n'a point jugé. non è mai giudicato, Mais celui qui ne croit pas ma colui che non crede est déjà jugé. è già giudicato, Parce que perché qui n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. non ha creduto nel nome del Figlio unico di Dio. Alléluia. Alleluia. Celui qui ne croit pas est déjà jugé. Colui che non crede è già Parce giudicato, qu'il n'a pas cru perché non ha creduto au nom du Fils de Dieu unique. nel nome del Figlio del Dio unico. Amen. Tu es déjà jugé. Sei già giudicato, Tu es déjà jugé. sei già giudicato, Parce que tu n'es pas cru. perché non hai creduto, Parce que tu n'es pas cru perché non hai creduto au nom du Fils de Dieu unique. il nome del Figlio del Dio unico. Amen. Et dans le livre, toujours dans le livre de Jean, Jean 3, verset 36, Sempre nel libro di Giovanni 3, versetto 36, la Bible dit, la Bibbia dice: celui qui croit au Fils a la vie éternelle. chi crede nel Figlio ha la vita eterna, Et celui qui ne croit pas au Fils e chi invece rifiuta di credere ne nel verra Figlio point la vie, non vedrà la vita, mais la colère de Dieu ma l'ira di Dio demeurera sur lui. rimane su di lui. Alléluia. Si vous remarquez dans le livre des Jean, on parle que de la vie et croire en Jésus-Christ. Se voi notate che nel libro di Giovanni si parla della vita e credere in Gesù Cristo. Amen. Il parle que croire. Ci parla crede. Amen. Amen. Et nous avons vu ici, E abbiamo visto qui celui qui ne croit pas au Fils de Dieu, chi non crede nel Figlio di la Dio, colère de Dieu demeure en lui. l'ira di Dio rimane su di lui. Alléluia. Alleluia. Celui qui ne croit pas au Fils de Dieu, Colui che non crede nel Figlio di Dio, la colère de Dieu la collera, l'ira di Dio demeure sur lui. dimora su di lui. Qui peut te délivrer à la colère de Dieu? Chi può liberarti dalla collera di Dio? Qui peut te délivrer à la colère de Chi Dieu? può liberarti dalla collera di Dio? Personne. Per nessuno. Alléluia. Alleluia. Vaut mieux que tu crois en Jésus-Christ È meglio che tu credi in Gesù Cristo pour que tu puisses vivre dans l'amour de Dieu. affinché tu possa vivere nell'amore di Dio. Mais si tu ne crois pas au Fils de Ma se Dieu, tu non credi nel Figlio di Dio, tu vivras dans la colère de Dieu. tu vivrai nella collera, nell'ira di Dio. Alléluia. Alleluia. Nous savons, Sappiamo, tout ce qui vit dans la colère de Dieu, tutti coloro che vivono nella collera, nell'ira di Dio, il finit mal. finiscono male. Alléluia. Alléluia. Notre Dieu, il est Dieu indoutable. Nostro Dio è un Dio Indoutable. Incomparable. incomparabile. Amen. Amen.
Et la Bible continue encore. E la Bibbia continua ancora. Dans le livre de Jean 6, Nel libro di Giovanni 6, 28 à 29. dal versetto 28 fino a 29. Giovanni 6, 28, 29. Amen. Amen. Et la Bible dit, La Bibbia dice, ils lui diront, essi dunque gli dissero, que devons-nous faire che dobbiamo fare pour faire les œuvres de Dieu? per compiere le opere di Dio? Jésus leur répondit, Gesù rispose loro, l'œuvre de Dieu, l'opera di Dio c'est que vous croyez à celui qui a envoyé. è che crediate in colui che Egli ha mandato. Amen. Amen. On leur demandait, Gli hanno chiesto, qu'est-ce que nous devons faire? cosa dobbiamo fare? Alléluia. Alléluia. Jésus a dit que pour faire les œuvres de Dieu, Gesù ha detto per fare le opere di Dio vous devez croire à celui que Dieu a envoyé. dovete credere a colui che Dio ha inviato. Dieu a envoyé qui? Dio ha inviato chi? Jésus-Christ. Gesù Cristo. Amen. Amen. Donc, pour que tu puisses vivre dans l'amour de Dieu, Quindi, affinché tu possa vivere nell'amore di Dio, dentro l'amore di Dio, c'est de croire en Seigneur Jésus-Christ. deve credere nel Signore Gesù Cristo. Alléluia. Alleluia. Toujours dans le livre de Jean 6, 39 à 40. Sempre nel Giovanni 6, 39, 40, Et la Bible dit, la Bibbia dice, or, la volonté de celui qui m'a envoyé, la volontà di colui che mi ha mandato, c'est que je ne perds aucun de tout ce qu'il m'a donné. che io non perda nessuno di quelli che Egli mi ha dati. Seigneur Jésus-Christ dit que la volonté de Dieu, Signore Gesù Cristo sta dicendo che la volontà di Dio pour que Jésus-Christ ne perde personne, è che Gesù Cristo non perda ce nessuno que Dieu l'a donné. di quelli che Dio gli ha dati. Alléluia. Alleluia. Nous sommes les créatures de Dieu. Siamo le creature di Dio. Nous sommes enfants de Dieu. Siamo figli di Dio. Alléluia. Alleluia. Le Seigneur Jésus-Christ, Il Signore Gesù Cristo il ne veut pas nous perdre. non vuole perderci, Parce que c'est la volonté de perché è Dieu. la volontà di Dio Que nous demeurons dans son amour. che noi dimoriamo nel suo amore. Alléluia. Alleluia. Celui qui croit en Seigneur Colui che crede Jésus-Christ nel Signore Gesù Cristo a la vie éternelle. ha la vita eterna. Mes frères et sœurs, Fratelli e sorelle, la vie éternelle est en Jésus-Christ. la vita eterna è in Gesù Cristo. Tout ce qu'on peut posséder dans ce monde Tutto quello che possiamo possedere in questo mondo passera. passerà. Amen. Amen. C'est Jésus-Christ, c'est notre garantie pour aller au ciel. E Gesù Cristo è il nostro che ci garantisce di andare in cielo, la nostra garanzia per andare in cielo. Bientôt, Breve, le Seigneur Jésus-Christ reviendra. il Signore Gesù Cristo ritornerà. Tous ceux qui ont cru, croient en lui, Tutti coloro che credono in Lui ils seront avec lui. saranno con Lui. Amen. Amen. Le temps est court. Il tempo è corto. Le temps est court. Il tempo è corto. Je vous en prie, Io vi prego, marchez selon la parole de Dieu. camminate secondo la parola di Dio. Toutes ces choses que nous voyons passera. Tutte le cose che noi vediamo passerà. Même le mariage passera. Anche il matrimonio passerà. Amen. Amen. Mais la vie éternelle Ma la vita eterna est précieuse. è prezioso. Il y a un Dieu qui devait laisser le ciel, È un Dio che ha lasciato il cielo, de venir sur la terre, è venuto sulla terra, prendre ta place à la croix prendere il tuo posto nella croce, pour que tu puisses avoir la vie éternelle. affinché tu posseda la vita eterna. C'est la croix. Nella croce Dieu a pris tous tes péchés. Dio ha preso tutti i tuoi peccati, Dieu a pris toutes
maladie, a causa di tutte le tue il malattie, a imputé ça à e Jésus-Christ l'hai dans son imputato, l'hai corps. applicato su Gesù Cristo, nel suo corpo. Un jour, Jésus-Christ, Un giorno Gesù Cristo il n'était pas digne du ciel ni digne de la terre. non è stato degno di cielo neanche della terra. Alléluia. Alleluia. Parce qu'il était pendu sur la croix. Perché era appeso sulla croce. Ses pieds ne touchaient pas la terre. I suoi piedi non toccavano la terra. Sa tête ne touchait pas le E la ciel. sua testa non toccava il Il cielo. n'était pas digne du ciel Non era degno del cielo, ni digne de la terre. neanche degno della terra. Pendu sur la croix. Era appeso sulla Attaché croce. à la croix. Attaccato alla Pour croce. toi. Come per me, per Pour te, toi. per te e per noi. Alléluia. Alleluia. Pour que tu puisses avoir la vie éternelle. Affinché tu possa avere la vita eterna. Alléluia. Alleluia. Ça coûtait le ciel. È costato al cielo. Alléluia. Alleluia. Ne perde pas Non perde cette grâce. questa grazia. Alléluia. Alleluia. C'est plus précieux de toutes choses. È più prezioso di ogni cosa. Alléluia. Alleluia. Traitez votre salut avec rigueur. Trattate la vostra salvezza con rigore. Alléluia. Alleluia. Traitez votre salut avec rigueur. Trattate la vostra salvezza con rigore. Alléluia. Alleluia. Ne sois pas distrait Non siate distratti, parce que le monde, perché il mondo, nous sommes dans une période de la distraction. siamo in un periodo di distrazione. Alléluia. La distraction est entrée même dans les églises. La distrazione è entrata anche nelle Et nous chiese. devons faire attention. E dobbiamo fare molta attenzione. Alléluia. Alleluia. Traitez votre salut avec rigueur. Trattate la vostra salvezza con rigore. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Si nous nous souvenons encore les paroles, la première parole que nous avons dit, Se ci ricordiamo della prima parola che abbiamo detto, mais à tous ceux qui ont reçu a tutti coloro che l'hanno ricevuto et à ceux qui croient à son nom, e a coloro che credono nel suo nome, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. ha dato il diritto di diventare figli di Dio. Vous êtes fils de Dieu. Siete figli di Dio. Vous êtes fille de Dieu. Sei figlia di Dio. Amen. Amen. Et pour cela, Seigneur Jésus-Christ a dit, E per questo il Signore Gesù je Cristo vous ha donne le detto, pouvoir io vi do il diritto, de marcher sur les scorpions il potere di camminare sui scorpioni et sur toute la puissance du e malin. su tutta la potenza di male. Parce qu'en toi, Perché in te tu as cette autorité. hai questa autorità. Parce que tu es fils de Perché Dieu. sei figlio di Dio. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Nous allons 2 minutes, nous allons prier. 2 minuti vogliamo pregare. Alléluia. Alleluia. Vous savez que dans nos Bibles, dans le Psaume 44, verset 6, Nella nostra Bibbia nel Salmi 44 versetto 6, la Bible nous donne le pouvoir d'écraser nos ennemis, la Bibbia ci dà il potere di schiacciare i nostri de nemici, renverser les œuvres di de l'ennemi. rovesciare le opere del nemico. Alléluia. Alleluia. Nous allons prier. Vogliamo pregare, Nous allons dire, Seigneur, vogliamo dire Signore, nous sommes dans la fin du mois de janvier siamo alla fine del mese di gennaio et nous rentrons dans le mois de e février. stiamo entrando nel mese di febbraio. Fais pleuvoir sur nous Fa piovere su di noi la pluie de ta grâce, la pioggia della tua grazia, afin que le mois de février affinché il mese di febbraio soit favorable pour nous. sia favorevole per noi. Prie que le Seigneur Prega che il Seigneur puisse t'aider pour le mois de che il février. Signore ti aiuta in questo mese di febbraio Et tu bénis le Seigneur pour le mois de e janvier. benedice il Signore per il mese di gennaio.
On prie, alléluia. Preghiamo nel nome di Gesù. Papa, je te bénis, Seigneur, pour le mois de janvier. Et tout ce que tu as fait pour nous, Seigneur, au mois de janvier. Que tout nous soit béni, que tout nous soit glorifié, que tout nous soit glorifié. Merci, Seigneur, que notre soutien, notre victoire, notre force, Seigneur. Que tout nous soit fait, que tout nous soit glorifié, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, Papa. Ô Père, Dieu de gloire, je prie pour le mois de février. Oh mon Dieu, oh Yahweh, je recommande le mois de février entre tes saintes mains. Seigneur, fais prévoir sur nous, Seigneur, la pluie de ta grâce, Seigneur, pour le mois de février, Seigneur. Protège-nous, Seigneur. Bénis-nous, Seigneur. Soutiens-nous, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ta faveur, Seigneur. Ta faveur, Seigneur. Au mois de février, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Je bénis le mois de février. Je bénis le mois de février. Au nom de Jésus-Christ. Que ça soit bien pour moi. Que ça soit bien pour ma famille. Au nom de Jésus-Christ. Que ça soit bien pour mon église. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. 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 Merci Jésus. Nous te rendons grâce. Merci pour ce mois de février. Nous te rendons grâce au nom de Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Dans le monde des ténèbres, Nel mondo delle tenebre, ou dans le monde de l'occultisme, nel mondo dell'occultismo ou de l'information, o nella framassoneria, ils ont leur calendrier. hanno il loro calendario Ils ont déjà préparé tout. e hanno già preparato tutto. Comment ils vont perturber la vie des chrétiens. Come perturbare, come disturbare la vita dei cristiani. Comment ils vont combattre les enfants de Dieu. Come combattere i figli di Dio. Comment ils vont combattre les églises. Come combatteranno la Chiesa. Mais la Bible nous donne le pouvoir de marcher. Ma la Bibbia ci ha dato il potere di camminare su ogni potenza di male, Et renverser toute la di puissance de rovesciare l'ennemi. ogni potenza del nemico. Pour cela, nous allons renverser tout calendrier de l'ennemi. E per questo vogliamo rovesciare ogni calendario del nemico. Nous allons renverser. Rovesciare. Je détruis tous les calendriers de l'ennemi. Direi distruggo ogni calendario del nemico. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. On prie, alléluia. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Je renverse au nom puissant de Jésus-Christ tout calendrier que les Satan et ses disciples ont préparé pour le mois de février. Je suis en train de renverser ça au nom puissant de Jésus-Christ. Ce qu'ils ont préparé pour l'église, ce qu'ils ont préparé pour ma famille, ce qu'ils ont préparé pour ma vie. Jésus est en train de renverser ça au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Je suis en train de renverser les plans des diables, les plans des sorciers, les plans des occultistes et des magiciens. Nous détruisons au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Dans le livre de Jean 3, verset 1, Jean Nel libro 3, di Giovanni 3, versetto 1, la Bible dit, la Bibbia dice: je veux que tu prospères voglio che tu prosperi, de tout égard comme prospère état de ton âme. che tu prosperi in tutti i lati come prospera lo stato della tua anima. Amen. Amen. Et la Bible, ici, la Bible nous montre que la prospérité dans la santé physique est importante. La Bibbia ci sta vedendo qua che la prosperità della vita fisica, la salute fisica è importante. Et aussi, E anche la prospérité dans l'âme est aussi importante. anche la prosperità dell'anima è importante. Amen. Amen. Ici, on parle de la prospérité, Stiamo parlando della prosperità, prospérité matérielle, financière, tout.
prosperità materiale, finanziaria. Ici, on parle aussi de la prospérité de santé physique, Anche la prosperità della salute fisica, aussi de l'âme. anche dell'anima. Amen. Donc nous prions Quindi noi preghiamo que le Dieu de la gloire che il Dio della gloria puisse nous bénir, possa que benedire, nous soyons prospérés che noi siamo prosperi en matériel, in materiale, en finances, nelle en finanze, santé nella salute et dans notre âme. e nella nostra anima. Amen. Amen. Nous prions. Alléluia. Preghiamo nel nome di Gesù. Dale nome Et Papa, je te bénis selon ta parole. Tu veux que je sois prospéré, Seigneur. Tu veux que je sois prospéré, Seigneur, à tout égard. Dans ma santé, Seigneur. Dans mon âme, Seigneur. Dans le bien matériel et financier, Seigneur. Seigneur, je prie selon ta parole. Et que je sois béni, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Dans ma santé physique. Parce que la Bible me dit. Par le médecine de Jésus-Christ, je suis guéri. Au nom de Jésus-Christ. Parce que la Bible me dit. Jésus, tu te fais faible pour que je sois fort. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Alléluia. Tu te fais pauvre pour que je sois riche. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. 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 Vous allez répéter avec moi. Ripetete con me. Dans le nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo, Père de gloire, Padre di gloria, nous sommes devant ta trône. siamo davanti al tuo trono. Nous demandons ta faveur divine Chiediamo il tuo favore divino pour le mois de per février. il mese di febbraio. Fais-nous Facci ta grâce, la tua grazia, ta faveur divine, il tuo favore divino, ta protection divine, la tua protezione divina, ta bénédiction, la tua benedizione, ta protection. la tua protezione. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù, Dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore benedica. Gloria al nostro Signore. Amen. Che Dio veramente sia lodato per questo meraviglioso momento che abbiamo passato questa mattina. Ringrazio Dio per la parola che abbiamo sentito. Il nostro Dio è buono e meraviglioso. Se possiamo alzarsi, preghiamo per il servo di Dio. Affidiamo la sua vita nelle mani del nostro Re. Che Dio che ha utilizzato suo figlio, suo servo questa mattina, che possa riempirlo, che il suo spirito sia nella sua vita, che la grazia di Dio attrabocca nella sua vita affinché Dio possa utilizzarlo dovunque, in qualunque momento che Dio gli avrà bisogno del suo servizio. Preghiamo nel nome di Gesù. Alleluia, Signore, del nostro Dio, gloria al tuo santo nome. Tu sei Dio papà che ci parla, papà, in un modo o nell'altro, ci hai benedetto questa mattina, Signore. Hai benedetto anche papà i mesi, papà, che ancora davanti a noi. Che tu nome sia lodato per la vita del tuo servo che va usato questa mattina. Benedici la sua vita e il suo ministero, papà. Riempili, papà, di te, Signore, affinché, papà, lei possa, Signore, fare tutto ciò che tu ti hai chiamato per fare questa mattina. Utilizzalo, Signore, per la tua gloria. Fai che la tua grazia, Signore, attrabocca nella sua vita, Signore, nella sua famiglia, papà. Usalo, Signore, per la tua gloria, per il tuo regno, nel nome di Gesù. Amen. Alleluia. Siamo arrivati quasi alla fine del nostro culto di questa mattina. Io mi sento in cuore per dire 2 o 3 parole ai nostri sorelle che Dio veramente
che Dio veramente che sono stati dati dei titoli. Se potete prendere i posti per un istante, che Dio vi benedica. Sapete carissimi, essere figli di Dio sappiamo tutti che è facile, nello stesso momento non è facile, perché il mondo, i nostri nemici, il diavolo, attaccano sempre i figli di Dio. Essere soltanto figli, ma quando ci sono i titoli aggiunti, ci sono ancora più attacchi che vengono. Per quello i servi di Dio, i pastori, evangelisti, se tu non sei sveglio, se tu proprio si distrai un attimo, apri piccolo spazio ai nemici, loro aprono tutto da soli. Perché sto dicendo questi, carissimi? Adesso che voi avete il titolo aggiunto, perché questo è un titolo aggiunto, siamo tutti figli di Dio, ma essere operai nella casa del Signore, dovete veramente fare di tutto, soprattutto per crescere spiritualmente, avvicinarsi sempre a Dio, perché se voi non siete pronti, i nemici sono già pronti a tentare questi titoli. Amen. Amen. Sono già pronti a tentare questi titoli per dire, vedi, sapevo che non potevamo fare, ma se Dio vi ha scelto, se Dio vi ha dato questa possibilità, che siete ancora in vita questo anno, per avere questi titoli aggiunti a ciò che abbiamo già, vuol dire che potete farcela. Solo che tocca a voi dire, Dio, eccomi, usami. È il momento di crescere, di avvicinarsi di più a Dio, di cercare sempre la faccia di Dio. Che Dio vi benedica, sono veramente contenta e felice per questa celebrazione che abbiamo avuto nella sala questa mattina. Che Dio sia lodato, che ci ha protetto, ci ha fatto ognuno di noi la grazia di essere in vita ed ancora qui questa mattina. È soltanto per la sua gloria. Che Dio sia lodato. Amen. Alleluia. Senza tardare, siamo arrivati al momento. Non dimenticatevi, c'è sorella che ha preparato un agape, che ognuno di noi possiamo partecipare a questo momento. Se possiamo alzarsi, preghiamo per questo agape, affidiamo tutto ciò che è stato preparato nelle mani del Signore, benedice anche con Lui che ha pensato a ognuno di noi questa mattina, che Dio possa benedirla, che Dio benedici tutto ciò che è stato preparato da mangiare questa mattina. Preghiamo nel nome di Gesù. Prendiamo grazie al tuo santo nome, tu sei Dio che provvede, grazie papà per questa mattina del Signore, noi appuntiamo papà, Signore, ciò che è stato preparato, tutto ciò che sarà mangiato, che abbiamo da mangiare, da bere, papà, che non possa benedire, papà, copri tutto con tuo sangue nel nome di Gesù, benedicci la serva, papà, che tu hai usato, Signore, questa mattina, che tu possa dire nel nome di Gesù. Io invito anche il servo di Dio, l'evangelista Bola, che lascerà il nostro rientro nelle mani del nostro Signore. Amen. Alleluia.
que tu as fait au di milieu quello che de tu nous. hai fatto in mezzo a noi. Que ton nom soit loué, que ton Che nom il tuo soit nome glorifié. sia lodato. Maintenant Adesso que nous allons rentrer dans nos maisons, che vogliamo rientrare nelle nostre case, que le sang de ton Fils Jésus-Christ che il sangue del tuo figlio Gesù Cristo nous couvre, coprici, puisse nous accompagner partout. possa accompagnarci ovunque. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Nous brisons toutes les manœuvres du diable Noi sconfiggiamo tutte le manipolazioni del diavolo, nous rendons ça nul sans lo effet. rendiamo nulla e senza effetto. Dans le nom de Nel Jésus. nome di Gesù Cristo. Ce que nous avons reçu aujourd'hui, Quello che abbiamo ricevuto oggi, qu'il soit trésor pour nous. che sia un tesoro per noi. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Bénis chacun de nous. Benedici ognuno di noi Que cet nom soit élevé. e che soltanto il tuo nome sia innalzato. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Tu connais la situation de chaque famille, Conosci la situazione di ogni famiglia, les épreuves, le prove, les difficultés, le difficoltà, les besoins, i bisogni ce qui est spirituel ou matériel ou financier, spirituali, materiali o finanziari, ce qui peut être administratif. anche amministrativi. C'est toi Dieu qui pourvoit. Sei tu Dio che provvedi. Dieu Papa puisse pourvoir pour chacun de nous. Dio Padre provvedi per ognuno di noi. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. À la prochaine, nous ne manquerons pas de glorifier. E nella prossima volta noi non mancheremo di glorificare te, Parce que tu es Dieu de bonté. perché tu sei Dio di bontà. Sois béni. Yahweh. Sia benedetto Yahweh. Dans le nom puissant de Nel nome Jésus. potente di Gesù Cristo. Amen. Amen. Amen.